Musica Finalmente domani arriverà il giorno tanto atteso. Le mie dita, stanche estremate dall'esercizio, sono pronti a suonare show band davanti alla commissione d'esame. L'idea di sbagliare qualcosa durante la mia esibizione mi atterrisce, ma sono convinta che grazie all'impegno e il sostegno dei miei genitori riuscirò a coronare il mio sogno. Lagrime amare continuano a cadermi al pensiero che debba sposare un uomo tanto arrogante quanto vecchio per cento di cimucche, come se le donne fossimo monete di scambio. Non l'ho mai visto e non gli ho mai parlato e non lo voglio. L'unica cosa che voglio è diventare padrona della mia vita. La tua parola è importante. L'unica cosa che voglio è diventare padrona della mia vita.